Amici, buongiorno, rassegna stampa di oggi, martedì 9 febbraio 2021, notizie della carta stampata del web. Andiamo subito alle notizie perché il tempo, come sempre, è tiranno. Da Made in Polesine, nuove regole europee di default. Vi ricordiamo che le nuove regole europee per classificazione dei debitori in default o inadempienti scattano quando si supera la soglia di rilevanza, un arretrato di adempimento di oltre 90 giorni consecutivi. Per 90 giorni consecutivi avete uno scoperto di 100 euro, siete già classificati in default. E per le partite IVA superiore a 500 euro e superiore all'1% del totale delle esposizioni creditizie per 90 giorni, si entra tra i debitori in default o inadempienti. Sempre da Made in Polesine, ricordiamo che appunto domani il 10 febbraio, giornata del ricordo, c'è questa bella intervista all'esule dalmata Maria Skitterlech, spero di averlo detto giusto, che appunto ha lasciato la Dalmazia nel 48 e ci spiega quello che ha dovuto soffrire lei, italiana, istriana, quando arriva in Italia. Cominciamo con le buone notizie. Voce di Rovigo, la buona notizia: arriva il primo mercatino dopo lo stop causa Covid. Mercatino del cioccolato in piazza Rovigo da venerdì e domenica prossima. Finalmente un minimo di normalità. Rovigo precipita da 5 metri, grave un giovane lavoratore. Il 35enne si stava occupando della manutenzione delle linee lungo la ferrovia. È caduto da circa 5 metri d'altezza mentre si stava occupando appunto della manutenzione. Sono in corso gli accertamenti del caso per ricostruire la dinamica dell'accaduto. Il caso, l'ex sindaco Thomas Giacon, condannato in primo grado per gli attacchi online. Sulla propria bacheca Facebook, infatti, l'ex sindaco aveva criticato l'allora minoranza in maniera molto pesante, attribuendo a quella compagine politica la colpa di aver provocato, quando governava, una situazione difficile economica per il comune. Una condanna al pagamento di una multa di 700 euro con sospensione condizionale e al risarcimento di 6.500 euro nei confronti dell'attuale sindaca di Portoviro Mauro Veronese. Gazzettino: infermieri Novax, posto a rischio, contagiati 30 su 34 degenti della geriatria. Infatti un infermiere su 3 in geriatria ha rifiutato la vaccinazione. Il direttore Compostella: valuteremo eventuali spostamenti sulla scorta del riconoscimento della inidoneità temporanea. Il consiglio direttivo dell'Ordine delle Professioni Infermieristiche dice: sanzionare un professionista per il solo fatto che non si vaccina costituisce un atto illecito per l'ordinamento di uno Stato di diritto. Tamponi in farmacia, un mezzo flop. In Polesine solo 362 hanno fatto il test. Andiamo sul Delta, Portotolle, cavane distrutte, rimborsi in ritardo. I fondi destinati dallo Stato agli indennizi sono stati spostati ad altre necessità. Il sindaco Pizzoli afferma: sappiamo che c'è un impasse, ma attendiamo un riscontro scritto che ci assicuri in tempi certi e rapidi una risposta alle esigenze economiche dei pescatori della Sacca. Badia Polesine, Vangadizza, riparte il restauro. Al via l'intervento per il recupero degli spazi riservati al club e al sodalizio vangadiciense. L'assessore Capuzzo dureranno 4 mesi e riguarderanno in particolare una scala esterna. Ricordiamo l'abbazia della Vangadizza, quasi nel centro di Badia Polesine, uno dei gioielli cittadini, ma non solo, dei gioielli veneti. Sport a Triese, dopo i rumors che dicevano l'esonero di Mattiazzi, il presidente blinda il tecnico anche dopo la sconfitta a Mestre. Mattiazzi fino alla fine. E da Made in Polesine sono Ventotene e Terre dell'Acqua, Delta del Po e Venezia, i siti italiani preselezionati per la candidatura al marchio del patrimonio europeo. Per finire ricordiamo 10 febbraio domani c'è una manifestazione a Portotolle, foibe per non dimenticare, in larga Europa alle ore 10. Anche per oggi è tutto, naturalmente ascoltateci anche su Radio Diva a 10 minuti a mezzogiorno, più o meno, minuto più, minuto meno, e come sempre da Leandro Maggi è un piacere stare con voi. Ciao ciao!